E adesso è il momento del Do-Pia-Gio Eh, buonanotte Cinzia, c'è buone notizie, ce l'ho fatta Ho trovato lavoro Davvero? E che lavoro? Lavoro buono Il bidello Che tu dici? Il bidello Beh, perché non ti sembra buono? È un lavoro di responsabilità Ah sì, eh? Ma se qui non ci sono neanche le scuole, che responsabilità sarebbe? Lavativo Lo vedi ma tu sei però La mia colpa è mia se qui non ci sono le scuole Ma prima o poi le metteranno E allora vedrai Gli ci vorrà un bidello Sì, fra 40 anni Nel frattempo mi si campa Perché non tu fai Il commercialista per esempio Qui non ce n'è neanche uno Tu faresti un sacco di soldi No Non funzionerebbe Qui fanno tutto a nero Se tu gli parli di fatture C'è caso ti riempiano di legnati Non sono mica scemi E allora potresti fare Il vigile urbano Ti piacerebbe? No Se no potresti fare L'assicuratore per esempio No Vediamo Potresti fare No Potresti No Ma no che cosa? Se non mi fai finire Ma ti sei mai chiesta o è mai Da Firenze sono venuto qui in Polinesia Sono scappato apposta E tu mi vuoi trovare un lavoro Ma che scherzi davvero? Ma che scherzi davvero